Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Tu, tu sei la fiesta dei pensieri, la plenaccia dell'amore. Tu, tu sei la mia gloria e io ti venirei da ora, per tutto. Non tu potrai liberarti di me, perché tu mi hai rubato il cuore, tu, braure di tutta l'umanità. Reste con me, Signore. Con la nuova luce di voi, pare via il scur di notte. E in tutto il mondo di contentecce. Amen. Buone giornate e buone vite.